Fai la faccia triste? Come mai sei triste? Quando sei triste? Perché il mio battello non gioca più con me. Fai la faccia triste, Mia? Quando sei triste, Mia? Con una rovetta. Con? Con una rovetta. Perché? Perché non è rovetta e non gioca con me. Faccia triste? Perché è triste, Lele? Perché sono a cuore. Fai la faccia triste? Perché è triste, Ume? Perché sei triste? Quando sei triste? Irene, fai la faccia triste? Quando è triste, Irene? Quando è triste, Kiki? Ora. Perché? Perché sei triste, Ume? Perché sono a cuore. Fai la faccia triste? Quando è triste, Alessio? Triste. Quando? Triste. Perché è triste, Alessio? Perché? Triste. Triste? Quando è triste, Luis? Perché è ancora. Ora. Ma la faccia triste? Ma la faccia triste? Quando è triste, Nicolò? Quando è triste? Ora. Perché? Perché voglio andare a casa. Triste? Quando è triste, Carlo? Ora. Quando? Ora. Perché? Perché è triste? Quando è triste, Ale? Perché è triste, Ale? Ora. Ora. Ora.